Amore è... Lui è Flavio Ciao Sognare Cioè, gioire Gioire Sono elettrizzata Smetti la glossa, sembri un liceale Soffrire Sai, mi prende veramente molto Amore è lotta Lasciami, devo capire, lasciami Oh, resa Ormai Giovanni ha raggiunto la pace dei sensi Ma quando ami qualcuno, vedi solo quel che vuoi vedere No, non posso essere stata per vingere Heartquake, cuore in subuglio Mi lascia il tempo La prego è importante Non dare mai nulla Per scontato È lui